Matis! Non ce ne staremo qui, Matis, a far finta che non ci sia un grosso problema in questa stanza. E sai qual è, Matis, questo problema? Che tu puzzi come la merda. Puzzi di morte. Guardi, quell'odore tipico che c'hanno i cani. Capito? Puzzi di cane. Puzzi di avvitamusone. Vedi, ti avvito il muso e tu puzzi... Vedi, ti puzza il muso. Lo capisci? Lo capisci che ti puzza questo musone? Dai, l'odi, l'odia. Dai, esci da qua. Porco Dio, Matis. Ma perché ti impazzisci? Perché? Matis, è solo un bagno. Ora ti viene un infarto. Matis! Pazzo completo. Matis, ma serio preferisci stare in questa squallida cuccia? Invece di vivere in casa basta un bagnetto ogni tanto. E dai, non ti faccio niente. Non ce l'ho il sapone in mano. Dai! E cosa la distruggi? Dai! Dai, no! Non hai pace, non hai pace. Non sai dove ti devi distruggiare. No, non hai pace, non hai pace. Guarda! Che cazzo di comportamenti da cane, guarda! Non hai pace, non hai pace. Dai, dai! Dai, dai! Dai, dai! Che cazzo ti ravi a fare? Passo! Ti si straccia? Finito? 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 Guarda i tuoi figli, la cosa cazzo... Dai! Questi sono figli di Matis, perché io non lo sapesse. Dai! Ah, boh, finito, finito.